Grazie Alessandro, una grande protagonista delle nostre estati, Orietta Berti, nella nostra playlist Celebration con tutte le sue canzoni per l'estate. E cominciamo dal 1965, che cosa accade in quelle estate? Beh, la sonda Mariner raggiunge per la prima volta Marte, eccola qui la sonda, e invia la terra delle foto, eccolo qui il terreno di Marte. E poi, sempre in quell'anno, i presidenti Saragat e De Gaulle inaugurano, eccola qui l'immagine, il traforo del Monte Bianco. Nella musica, Orietta Berti vince il disco per l'estate e lo fa con una super ballad. Dopo le canzoni di Suor Sorriso, arriva lei con questa romantica Tu sei quello. Applausi per Orietta che vince il disco per l'estate e guardate anche la copertina del disco sul tablet. C'era un Orietta Berti in versione sexy, come dire, ammiccante. Poi nel 1970 arriva la sua grande hit. A Sanremo aveva partecipato con Tipi Tipi Ti, invece per l'estate arriva questo classicone. Finché la barca va, che lo sapetessi, aveva anche un sottotitolo e si chiamava Il Grillo e la Formica. Ci furono tante polemiche. I cantanti dicevano, ma no, ma Orietta Berti non canta mai delle canzoni impegnate. Lei rispose, è colpa mia se il pubblico nutre simpatia nei miei confronti, ognuno deve fare quello che può fare. Non sono un'artista impegnata e non ci tengo ad esserlo. Finché la barca va. Ciao, Orietta. A te il microfono per cantare? Finché la barca va. O lei. Ma il Grillo disse un giorno alla Formica, il pane per l'inverno tu ce l'hai. Vorrei aprire in fretta il mio cancello, ma quel cancello io non l'apro mai. Finché la barca va. Lascialo andare. Finché la barca va. Tu non rammare. Finché la barca va. Dai a parlare. Quando l'amore viene il campanello suonerà. Quando l'amore viene il campanello suonerà. L'usignolo di Cabriago, davvero un diapason, lei ha nella voce. Allora, Orietta Berti poi continua la sua carriera, tantissimo affetto del pubblico, un Sanremo pazzesco, quello con Quando ti sei innamorato, il rilancio con l'apprezzamento da parte di tutte le giovani generazioni, hit estive, quella con Rovazzi, quella di quest'anno con Fiorello e poi nel 2021, conquista tutti, con Fedez e Achille Lauro. Mille! Quando sei arrivato ti stavo aspettando, con due occhi più grandi del mondo, quante stelle ci girano intorno, se mi porti a ballare, labbra rosso a Coca-Cola, dimmi un segreto all'orecchio stasera, hai risolto un bel problema, e va bene così, ma poi me ne restano mille, poi me ne restano mille, poi me ne restano mille. Labbra rosso a Coca-Cola, dimmi un segreto all'orecchio stasera, hai risolto un bel problema, e va bene così, ma poi me ne restano mille, poi me ne restano mille, poi me ne restano mille. Poi te ne restano mille di problemi da risolvere. Orietta Berti, icona della moda, guardatela con questo vestito qui a Sanremo, e a proposito di moda, è arrivato il mio momento preferito. No, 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 no.